conosco abbastanza bene la gente, la popolazione. Direi che l'Ucraina è un paese dove ci sono due parti ben distinte, una parte a occidente che è legata a doppio filo con l'Europa, sia storicamente che economicamente, e una parte d'Oriente invece che è legata alla stessa maniera con i russi, e quindi la parte del Donbass ma anche la parte a sud dell'Ucraina. Luciano Santonà, consigliere regionale della lista Zaia, parla con cognizione di causa della crisi ucraina. Sposato con una cittadina russa, disegna una situazione complessa in un paese estremamente variegato. Generalmente i consiglieri regionali del Veneto non sono teneri con la politica di Putin e vedono le sanzioni come valido strumento di dissuasione, ma non ci sono dubbi che poi la soluzione non possa che essere diplomatica. Quando attualmente la NATO ha fatto questi accordi o voleva entrare in questi paesi ex URSS, forse era meglio aspettare un attimino e capire meglio le conseguenze. Io vedrei bene l'Ucraina o la Georgia di cui si sta parlando come stati neutrali rispetto ai due schieramenti. I venti di guerra che minacciano l'Europa dell'Est preoccupano non poco il Consiglio regionale del Veneto. Pur non essendo all'ordine del giorno dei lavori in aula, la crisi ucraina e le sue conseguenze entrano inevitabilmente nel dibattito politico. Mi sembra veramente una follia, dopo 2 anni di epidemia mondiale, andare a scatenare una guerra il cui esito ancora non è dato a sapersi, e soprattutto bisogna fare quello che è possibile in tutti gli Stati, in tutta l'Unione Europea, ma anche a livello internazionale, per evitare che questo avvenga. Con la pace l'economia prospera per tutti. Con la guerra invece ci sono delle situazioni in cui magari c'è chi ci guadagna, ma c'è chi perde tanto. Allora lo sforzo che c'è stato anche in questi 70 anni in Europa è stato quello di garantire la pace proprio per permettere la prosperità ai nostri paesi. Russia e Ucraina rappresentano partner economici importanti per il Veneto, ora a forte rischio. La crisi ha peraltro accelerato il dibattito sui progetti di autosufficienza energetica del nostro paese. Il tema energetico è stato uno di quelli sollevati per primi nel rapporto con la Russia. Indubbiamente noi dipendiamo molto dal gas russo, ma teniamo conto che la Russia dipende tantissimo dai flussi di denaro che dall'Europa entrano con gli idrocarburi. È di gran lunga la prima voce nel PIL russo. Un dibattito non ideologico e vero va aperto negli interessi delle generazioni future, e soprattutto adesso che ci sono dei fondi sul PNRR che ci possono permettere di improntare una rivoluzione energetica per far sì che i nostri figli non si trovino nelle condizioni che ci siamo trovati oggi noi, ovvero quadruplicare il costo dell'energia con i risultati che vediamo.